Nuovo look, la banda comunale di Gubbio ha inaugurato lo scorso 15 maggio durante la sfilata della Festa dei Ceri la nuova divisa ceraiola per un'evoluzione stilistica che ha il suo incipit oltre 60 anni or sono. Sino agli anni 60, di fatti, i bandisti erano del colore dei rispettivi santi. Poi ha invece prevalso il colore bianco neutrale e nel 1976 c'è stato un ulteriore salto di qualità con la realizzazione di una divisa omogenea e coordinata. Dall'in poi si sono susseguiti piccoli accorgimenti stilistici fino alla novità della divisa 2019 che conserva i tratti storici nel segno delle eleganze e della soprietà con un tocco di allegria e festosità. La camicia resta assolutamente bianca, di cotone leggero ma impreziosita riteniamo da colletto e polsini di colore rosso dello stesso colore, della stessa stoffa di fascia, fazzoletto e fezze. Tutti elementi impreziositi da una delicata passamaneria dorata. All'altezza del petto la camicia riporta ricamato lo stemma rappresentativo della banda comunale di Gubbio e completa una divisa dei pantaloni, in questo caso di un bianco un po' più sporco, leggermente più scuro rispetto alla camicia, pantaloni con piega e pense, che anche qui intendono in qualche modo aggiornare l'uniforme della banda, da richiamandosi però e ridando anche qualche riferimento a divise e a stili che negli anni e nel passato hanno contraddistinto in generale la festa dei Ceri. Un progetto condiviso da tutte le componenti in questione è finanziato dalla fondazione Cassa di Risparmio di Perugia che arricchisce in modo tangibile la sfilata e la festa dei Ceri. Siamo molto soddisfatti, non solo perché come sempre ci siamo ritrovati col sostegno di soggetti, enti, istituzioni e quindi non ci siamo ritrovati soli, questo ci onora e ci conforta, ma anche perché abbiamo potuto raccogliere in questi giorni di festa tantissimi apprezzamenti sinceri, genuini e pensiamo e crediamo col nostro gesto, col nostro sforzo di aver contribuito a impreziosire e a un sempre maggior decoro della sfilata dei Ceri.